Nel preliminare 2016 c'è scritto che tutte le cause in corso con FM che vi erano, tra Dharma e FM, si ritengono abbandonate e transatte. Dharma, in virtù di questo preliminare, rinuncia a qualsiasi credito e a qualsiasi titolo nei confronti di FM. Tale rinuncia avverrà nel momento del definitivo. Loro giocano su questo, non si presentano al definitivo per firmare e dicono che c'è il credito. Capite qual è? Quindi il debito è tra Dharma e FM, sì. FM o Via Italia? Tra Dharma e FM. Tra Dharma e FM. Punto. Via Italia non deve un euro. Via Italia ha dato 1,5 milioni. Basta. E Dharma, con quel 1,5 milioni, doveva pagare i creditori. Non l'ha fatto. Ci sono interessi, non posso. Sono delle indagini in corso. Ma c'è di più rispetto a queste somme e ai rapporti fra di loro. Ci sono questioni molto più brutte che un domani voi saprete, ve lo diremo, però aspettiamo che le autorità giudiziarie facciano il suo corso, che la Banca d'Italia faccia il suo corso, che le istituzioni facciano il suo corso, perché quello che ha fatto Dharma è gravissimo. Per questo 1,5 milioni. Non è solo una questione di accaparrarsi questo 1,5 milioni. È come se lo sono accaparrato. Non so se ho reso l'idea. C'è un qualcosa dietro che non posso riferirvi, che quando un domani lo saprete vi farà arricciare i capelli. C'è dei rapporti tra i commissari liquidatori e i loro avvocati. È l'unico avvocato. Un domani ve lo dirò e rimarrete di stucco. L'abbiamo scoperto adesso, naturalmente. Però c'è qualcosa dietro. Speriamo. Noi l'abbiamo comunicato a chi doveva essere comunicato.